Tornante sinistro, 100 sinistro 6 per tornante destro, dolce siamo alla penultima, non è il caso di che non ci giochiamo nulla, tu mi senti? Sì, mi sento. Sinistro 6, fiora, un tornante destro, per destro 6, fiora, tornante destro, per destro 6, fiora, 200 sinistro 6 lunga, fiora, prendici la mano alle gomme, mi pare che siano diverse, destra 6, fiora, sinistra 5, 50 sinistra 4, sinistra 4, destra 6, 50 sinistra 4, 80, destra 6, attenzione, tornante sinistra, destra 6, tornante sinistra, 150 pieno alla zebra, tornante destro, alla zebra, tornante destro, sinistra 5, 100, dosso pieno, 300, destra 6, stai largo, ingresso chicane, chicane sinistra, vai pieno 100, a destra 6, stai a sinistra per ingresso chicane, 150, alla cappella sinistra 3, cappella sinistra 3, destra 4, attaccato, 100, 100 a vista, per sinistra 6, lunga fiora, 100, dosso pieno, 80, destra 5, destra 5, sinistra 4, sinistra 4, 200, attenzione, sinistra 4, attenzione, sinistra 3, sul ponte, sul ponte, entra largo, sinistra 4, in destra 6, destra 4, in destra 6, chiude 4, in sinistra 3, 50, destra 6, 50, destra 4, esce 6, lunga, destra 6, destra 6, lunga, destra 6, lunga, 50, a rail, sinistra 4, per, attenzione, attenzione, chiude 3, lungo, gira, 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 destra 6, 50, sinistra 5, in destra 6, attenzione, attenzione, tornante destro, tornante destro, per sinistra 6, 80, destra 4, in sinistra 4, alle case, destra 5, attenzione, sinistra 4, sinistra 4, per tornante, sinistro, sinistra 4, tornante a sinistra, destra 4, va il 200 a vista, destra, destra 6, pieno, sinistra 6, fiora, alle case, destra 6, attenzione, io ci avrei tornante destro, sinistra 4, tornante destro, sinistra 4, tornante destro, destro, tornante destro, destra 6, va il 200 pieno, destra 6, sinistra 6, al rail, sinistra 3, stai largo, 80, sinistra 4, in destra 6, sinistra 5, in destra 6, 80, 90, destra 3, entra largo, scusa, sinistra 4, chiude, chiude, 200, a vista pieni, destra 4, 100, destra 6, al rail, attenzione, sinistra 3, sinistra 3, 100, destra 4, in sinistra 3, per destra 4, 50, destra 6, 50, all'albero, attenzione, destra 3, chiude, destra 3, chiude, esce, esce, largo 4, sinistra 4, sinistra 4, 30, all'albero, attenzione, sinistra 3, attenzione destra attra sinistra attra non ci siamo attenzione destra attra 100 al rail al rail finissimo cartello al pette destra attra 50 sinistra 5 lunga no in destra 3 50 destra 2 scende entra largo dove è sto destra 2 sarà questo sì attenzione 150 sinistra attenzione buca alla zebra sinistra 2 ok sono rientrato per destra 6 20 destra 3 no 20 alle pietre sinistra 3 chiude attenzione ai freni per destra 3 in sinistra 6 dopo 80 al rail sinistra 3 attenzione si scivola destra 3 100 destra 3 non si vede per sinistra 2 sinistra 2 100 100 destra 6 sinistra 5 attenzione chiude chiude 4 destra 3 lunga destra 3 destra 3 in sinistra 6 destra 4 sinistra 5 sudosso destra 4 attenzione attenzione sinistra 3 attenzione destra 4 no sporco sinistra 6 chiude destra 6 no attenzione buca buca attenzione destra 3 zona del tornare piano piano tornante destro no sinistra 3 non quadriamo io ci avrei sto aspettando aspettando il tornante per riprendere sinistra 3 sinistra 3 sulla resta ma al masso tornante destra è l'unico riferimento che ho tornante tornante sinistra chiude 80 tornante destro 50 tornante sinistra attenzione al muretto 50 sinistra 3 destra 5 tornante destro sinistra dovrebbe essere sinistra 6 chiude destra 2 chiude destra 2 tornante sinistro 50 tornante destro sinistra 3 attenzione destra 3 destra 3 fine prova mi senti? si ok va bene tanto le note non te le do dolcemente tornante a sinistra questo qua destra 3 questa qua preferisco di no ok sto zitto destra gira destra gira bravo stare largo poi mi pare forse sinistra 3 per destra 3 per sinistra 3 eh sinistra 3 sinistra sinistra 6 sfiora qui abbiamo poi un tornante a destra il punto preciso non me lo ricordo stacca lo tetto qua qui è ecco c'è un destra 3 che mi pare sia uno di questi non ti tolgo la concentrazione sai che non devi tagliare su questa qua anche pure a turno le rue non ti tolgo la concentrazione ecco quello me lo ricordo bene tornante dentro siamo a Cristi lei dovrebbe essere a Cristi manca poco è segnato di rosso segnato di rosso è questo veramente è segnato di blu San Rocco tornante a destra non tagliare tornante a sinistra no sì o no sì o no sì o no tornante a sinistra questo lo ha tornante a sinistra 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 vabbè questa è sporca attenzione mi ricordo la cosa sinistra 3 non chiudere è finito bravo bravo come? bravo complimenti una combinata una per colore stacca la telecamera alle miei trai diverse tutti grazie